E' pura follia! Mamma! Salvami, mamma! Non dovremmo essere qui! Ci stanno facendo pezzi! Siamo finiti! Finiti! Cazzo! Cazzo! Devo andarvene da qui! Dannazione! Stiamo crepando! Oh no! Cazzo no! No! Moriremo tutti! Siamo già parti! Siamo finiti! Finiti, cazzo! Questo è l'inferno! Voglio andare a casa! Dobbiamo farlo! Dannazione! Dobbiamo fermarli! E dove cazzo? Mi vado! Sono dappertutto! Mamma no! No, no! Basta! Basta! No! No! Ci stanno massacrando! No! Al cavolo tutto! Dannazione! Dobbiamo andare senza qui! Porca troia! No! Basta! Perché siamo qui? Perché? No! Non ci riesco! Non ce l'ho fatto! Dannazione! Dannazione! Tutto questo non è giusto! Porca troia! Ci stanno facendo pezzi! Dannazione! Non è giusto! Dannazione! Moriremo tutti! Siamo già morti! Non è giusto! È follia! È pura follia! Non è giusto! È follia! È pura follia! Non ci sento! Non ci sento più! Dannazione! Stiamo crepando! Siamo finiti! Finiti, cazzo! Basta sparare, vi prego! Basta sparare! Siamo nella merda fino al collo! Ma dovremmo essere qui! Ci stanno facendo pezzi! Merda! Ma cosa cazzo succede? Questa è una follia! Una cazzo di follia! Basta! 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 No! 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 Cazzo! Devo andarmi da qui! No! Non ci riesco! Non ce la faccio! Da dove cazzo è arrivato? Sono dappertutto! Dannazione! Stiamo crepando! Siamo finiti! Finiti, cazzo! Porca troia! Ci stanno facendo pezzi! Non è giusto! È follia! È pura follia! Non ci sento! Non ci sento più! Dobbiamo farlo! Dannazione! Dobbiamo fermarli! Papà! Aiuto! Ci sono ammazzati come cani! Cazzo! Devo andarmi da qui subito! Non è giusto! È follia! È pura follia! Ci stanno ammazzando! Basta! Non ne passo più! Oh! Siamo nell'amberto fino al collo! Cazzo! Devo andarmi da qui! Porca troia! Ci stanno facendo pezzi! Basta! Basta sparare! È pura follia! Mamma! Salvami mamma! Non dovremmo essere qui! Ci stanno facendo pezzi! Siamo finiti! Finiti! Cazzo! Cazzo! Devo andarmene da qui! Dannazione! Stiamo crepando! Oh no! Oh cazzo! No! No! Moriremo tutti! Siamo già morti! Siamo finiti! Finiti! Cazzo! È una pozzia! Dobbiamo andare via da qui! Porca troia! Ci stanno facendo pezzi! No! No! Basta! Per favore! Basta! Dannazione! Stiamo crepando! Dobbiamo farlo! Dannazione! Dobbiamo fermarli! Per favore! Non ce la faccio più! Non ce la faccio! Non ce la faccio! Qualcuno faccia qualcosa! Per pietà! Questa è una follia! Una cazzo di follia! Ci stanno massacrando! È una carneficina! Ci stanno massacrando!